Spam di emotico e Iniziamo E' tutto nelle vostre Ragazzi pregate con me Il potere dei sciolti Eh si Eh si Buona fortuna Addio Mi sto citando La prima dieci sono sicura Non uscirà mai Andiamo dai Prima fu la dieci Ora non esce di sicuro Ci preoccuperemo Quando arriveremo Dalla settantesima in su Forza Via Ora non esageriamo Non esageriamo Vediamo un po' Cosa troviamo Vorrei portare al massimo Shanling Che me ne mancano due Ho la costellazione al 4 Gli altri due Non me li filo molto Tipo appunto Shinshu Dall'altro lui è Tier S Ma solo se l'avete 6 su 6 Non so se la cosa Vi possa interessare Di portarlo su Perché Serve essere 6 Con la costellazione 6 Ora Non è tutto Ma la costellazione 6 Shinshu Shinshu Non è che ce ne importi molto Una bella spada Non so se ce l'avevo la Favonius Gratesworth Boh vabbè 2-4 stelle Comunque In una pool da 10 Non è male No è nuova La Favonius Gratesworth È nuova Shinshu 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 Per il momento Va bene Ok È nuova È nuova Non ce l'avevo Che nomi strani Sì Molto strani Ok Va bene ragazzi Pool Sì pool Fifi Al 25 Allora L'altra volta In questa pool Poi abbiamo trovato Shao Oggi non succederà Presto già in ansia Perché sappiamo Con 5 stelle Esce per forza E per me Che vorrei fosse lei Anche se ragazzi Un'altra con la lancia Mi impazzisco Vabbè Forza e coraggio Dai Allora Un altro Un'altra Shanling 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 Shinshu Vediamo un po' Allora Bel libretto Un altro bell'orb Un altro Shinshu Dai Una Shanling I Shinshu Non li voglio Anche se Praticamente Lo porteremo A costellazione 6 su 6 Oggi Quindi diventerà Utilissimo È che lo usiamo Come se Non è un DPS Un support E io uso Già Barbara Che me ne faccio Bella Bella Questa Samon Con Shinshu E basta Molto bella Ok PD al 35 Andiamo avanti Allora Datemi Datemi questa Shanling O se no Vorrei portare Su Fish Che la uso Santo Quindi Per favore Venitemi incontro Venitemi incontro Ok Quindi Mi sento che è questa No L'altra volta L'altra volta Andavo detto Lo era Invece no A sto ciro No Voglio utilizzare La tattica Di questa cosa No La Romina Non può uscire Da qui Qui non escono Le armi a 5 stelle Questo banner Siamo scesi sotto Le 10k Primogen Perché qui Non l'abbiamo trovata Non dobbiamo Almeno farne un'altra Rippy Sad Me Che non volevo Ma ci rendiamo conto Forse coraggio Ho dovuto portarmi fortuna L'acqua porta fortuna No Forse Stamattina Eh no Non l'ho detto Devo dirlo prima Ve lo fate per la prossima Così magari portate fortuna Davvero Una Shanling Mi prego Una Una Shanling Anche di queste Ne ho 25.000 Pazzesco Pazzesco Patrimonio Dell'UNESCO La No Ok E' ufficialmente C6 Ragazzi Stavo pensando Se buildarlo o meno No Lo builderò Nemmeno Però vabbè Però vabbè E niente Siamo abbonati Siamo abbonati Forza E' questa E' questa E' questa E' questa qui Era questa qui davvero Aiuto Stavolta sto male davvero Da andare avanti Bene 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 Sono mai davvero Andando avanti Potrebbe essere quella dopo Come la decima Non lo sappiamo Cos'è ragazzi Cos'è Per me è Jin Per me è Jin Un Mona Eh Cici No Non la voglio Cioè è fortissima Però Ganyu Ho bisogno di qualcuno Di fuoco Se non fosse per forza Utau Vorrei dire Uc In alternativa Vado Ok Ok Oddio Razor No Lo sapevo Lo sapevo Niente Benvenuta Che cing Tra l'altro Razor Non si sa Razor cosa Eh Le usiamo Tutte A sto punto Perché io voglio Provare a trovarla Utau Quindi non mi arrendo Anche perché ragazzi Adesso se è sul 5 stelle Nelle prossime 100 salmon È per forza Utau Quindi le usiamo tutte Metti dovesse uscire subito Come support per lei Noio Shinju Principio Non odio Comunque sono contenta in realtà Per che cing Non sembra raghi Non sembra la solita mia reazione Ma Sono felice Comunque Sono felice in realtà Perché che cing Mi mancava L'avete tutti Tutti tranne me Quindi era Il mio surro Bene Adesso sono felice Per che cing Ora datemi la mia Utau Grazie Eh Volevi Sì certo Come no Ora non esagiriamo Però porto avanti Il piti Mi tocca La sciuppare Vedino Foxy Dov'è la mia donation Me l'hai promessa Chongyun Ma sì Dai meglio di Shinju Perché l'abbiamo già portata a Costellazione 6 Non saprei che farmene Ma ragazzi Vi rendete conto che Non abbiamo trovato nemmeno una Shanling Nemmeno una Gabriele ho trovato che cing Anch'io a sto giro Dove Si è annullato finalmente La cosa del banner Garantito Devo usare Devo spendere È l'ora di investire Non ho soldi Te l'ho detto E ricavali Abbiamo fatto un patto sul gruppo E Zaki Degli che sei testimone Zaki Degli che sei testimone Andiamo avanti Dai Altre tre salmon Arriviamo al piti al 40 Che non è male Non dobbiamo nemmeno spendere Una cifra esorbitante Forza e coraggio Immaginate se dovesse uscire In queste 40 No Roba da matti Impazzirei Ma non succederà mai Però Io per principio Voglio portare Shanling al 6 Che la uso tantissimo Perché non posso trovare Shanling Eccolo Amorina Ciao Ok ce l'ho a 5 su 6 adesso Sono felice di nuovo Adesso Sono felicissima Guardate quanto è bellina Dai è l'orsetto Io le adoro Sono una coppia fantastica L'ho trovata Orsetto Orsetto patatino Ma non è che se ne può trovare due Tipo Ho bisogno di un'altra Un'altra mi sembra E l'ho portata a 6 su 6 Dai L'avrei portato su Sia Cincinciucche Non mi ricordo più come cavolo Ti chiamano Le ho detto troppe volte Dobbiamo crederci Dobbiamo crederci Che esce alla trentesima pool No No Ok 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 Andiamo avanti Senza Trimori Senza timori Oh signorino Shongyun Anche lei è il benvenuto Tra di noi Che ne abbiamo fuochi La lei comparte Le sfide questo mese Sì Non posso comprare niente Che non sia con il dinero Escio in questi ultime 10 Lo dice Magolori Io ti voglio credere Magolori Io ti voglio credere Sì anche Sì anche Sì anche Zaki Dice di sì Preghiamo insieme Io non me la sento Invece Raghi Dai Forza il coraggio Vado e non ci pensiamo più Crediamoci Basta No A posto Abbiamo finito No Delle singole Ma che le tira a fare Le singole Dai L'ultima shangling Almeno chiudo con un Anche questo Penso di averlo portato Penso di aver portato anche lui Che dite Le singole sono utili Le singole sono utili Vabbè Senti Queste ultime singole Le tirerò Che vuoi sia Le tiriamo anche le singole Ci togliamo ogni dubbio Basta Ste spade Io volevo l'ultima shangling Non c'è stato verso di darmi Vediamo veloci queste Magari esce nelle singole La bella singoletta Che si illumina Boom Boom Preferirei tenermeli punti Per quanto mi piacerebbe Trovare un sound Durante la live Ah Quattro stelle Nelle singole Shangling No Questi sono 25.000 Dei fruit Va bene Va bene L'ultima singola Cree Tesoro Che dolcissimo Un altro quattro stelle Shangling Sì Sì Ce l'abbiamo fa Sono più felice di questa Che di Kachig Sì Ediva Shangling Ne abbiamo altre Magia Ringraziamo Cree Che oggi Che oggi ci ha permesso Di Di Samonare Di più Quindi grazie Kree di cuore Grazie mille a Kree E anche a Zaki E anche a Zaki Quindi grazie anche a Zaki Forza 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 Adesso Adesso riuscirà Shinshu Di solito Di nuovo All'infinito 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 Proprio dall'infinito Ragazzi Shinshu No non lo voglio Beidu Beidu Ok Beidu Ok Ok Costellazione Ci sta Abbiamo trovato Betta Secondo me Beidu Ha assomigliato Tantissimo a Betta Ragione signore Ace Sono d'accordissimo Su questa cosa Forza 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 No Eccolo Ecco Ha ragione Lori Ragazzi Abbiamo spagnato Fin dall'inizio Usawa Un fantasmino Dovevamo dirgli Bu Dovevamo Non dirgli Bu Che voi sapete Il meme Che c'è dietro al Bu Su questo canale Quindi No vi immaginate Se adesso Tipo spam Di Bu In chat Esce Bu in ritardo Bu Bu dopo sei ore Ragazzi Allora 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 Tutti Bu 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 Pronti a dire Bu Si Raga Era lì Tutta Era lì Tutta sul fatto del Bu Con il suo fantasmino E noi E noi Non ci abbiamo pensato Ma vi rendete conto Bravi Spammate Bu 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 Allora Forza Dai Dai Sono Adesso Esce Per questo Motivo Non ci posso Redere Non ci posso Redere Era vero Ragazzi Ragazzi Se è lei Se è lei Non commento Ragazzi Non commento Vi prego Se è lei Non ce ne frega Niente Grazie Ma no Quanti quattro stelle Si Si Ce l'abbiamo fatta Quanti quattro stelle Aut 술